Non ho potuto chiudere occhio stanotte, tanto era il desiderio di sapere come Callimaco e gli altri abbiano portato avanti la cosa. Ed ho cercato di ammazzare il tempo, recitando le preghiere del mattino, leggendo la vita dei santi padri, andando in chiesa e accendendo una lampada spenta, e infine cambiando il velo a una Madonna che fa miracoli. Oh, quante volte ho detto ai miei confratelli di tenerla in ordine, e poi si meravigliano se manca la devozione. Una volta c'erano 500 ex voto, ora se ne contano appena 20. È colpa nostra che non abbiamo saputo mantenere viva la fama dei miracoli. Ogni sera dopo la preghiera si faceva e poi si faceva una processione. Ed ogni sabato cantavamo le laude. Noi stessi facevamo dei voti perché si vedessero delle immagini votive nuove. Incitavamo nelle confessioni uomini e donne a contrarre dei voti. Ora non si fa nulla di ciò. E poi ci meravigliamo dell'indifferenza. Oh, quanto poco cervello hanno questi miei confratelli! Oh, ma c'è un gran rumore in casa di Messer Nicia. Stanno buttando fuori il prigioniero giunto in tempo. Hanno aspettato fino all'ultimo. Voglio sentire quello che dicono senza farmi vedere. Se ti sentirò parlare ti taglierò il collo. Well, I'm here with Nella Padula, who is the co-producer of the Italian Drama Company, and welcome, Nella. And wanted to ask you, Nella, what is your role in the Italian Drama Company? Okay, my role as co-producer is to work behind the scenes, essentially, because Tom works with the actors. He directs that part of any production. I do the other things, perhaps that can't be seen so readily, but that are part of everything that we do. I organise the props, as you can see. Well, that can be seen. I make the coffee, and I do pretty much everything else that is not up front. So your involvement is behind the scenes, but we've actually got a wonderful stage that you've put together here for the play. It's beautiful for this particular play, but then we had a fair bit to work with. You know, we have our church scene, fabulous. And we have La Via degli Innamorati, and as you can see, that is a beautiful via. it's a lot of fun. It's a lot of fun. It's a little bit of hard work, but most of it is a lot of fun. Yeah. Well, it all comes together when on the night of the play. Oh, so you know. Or, you know, your help behind the scenes, because you need that as well as the actors on the stage. I suppose it gives them the backdrop that they work with, but then they're just so good. I suppose they could do even without that, but it's eye candy. It's good for people to have something to focus on whilst they're enjoying the interaction with the actors. Fabulous. Well, well done, Nella, for your wonderful stage props that you've put on for La Mandracola, and I'm sure you'll be involved with many other theatre productions, as you always are. Thank you, Nella. Thank you, Rosaria. Thank you very much. Porti un bacione a Firenze. Partivo una mattina con vapore e una bella bambina gli arrivò. Vedendomi la fa, scusi signore, perdoni lei di fiore, sì lo so. Lei torna a casa allegro, ben lo vedo, ed un favore piccolo gli chiedo. La porti un bacione a Firenze, che lei è la mia città, che in cuore ho sempre qui. La porti un bacione a Firenze, lavoro sol per rivederla un dì. Son figlia d'emigrante, per questo son distante, lavoro perché un giorno a casa tornerò. La porti un bacione a Firenze, se la rivedo glielo renderò. Bella bambina, le ho risposto allora, a casa il tuo bacione porterò.
e per tranquillità fin da quest'ora in viaggio chiuso a chiave lo terrò. Ma appena giunto a casa te lo giuro, il bacio verso il cielo andrà sicuro. Io porti il tuo bacio a Firenze, che lei è la tua città ed anche lei di me. Porti il tuo bacio a Firenze, né mai giammai potrò scordarmi te. Sei figlia d'emigrante, per questo sei distante, lavori perché un giorno a casa tornerai. Porto il tuo bacio a Firenze e da Firenze tanti baci avrai. L'è vera questa storia, e se non fosse la può passar per vera sul perché. So bene i lucciconi e quanta tosse gli ha chi distante dalla patria gli è. Così ogni fiorentino che è lontano vedendoti partir ti dirà piano: la porti un bacione a Firenze, che è la mia città che in cuore ho sempre qui. La porti un bacione a Firenze, lavoro sol per rivederla un dì. La nostra cittadina pettegola e carina, lascia tant'anni eppure là non invecchia mai. Io porto bacioni a Firenze di tutti i fiorentini che incontrai. Firenze mia città, porti un bacione a Firenze. Partivo una mattina con vapore e una bella bambina gli arrivò. Vedendomi la fa: scusi signore, perdoni lei di fiore, sì lo so. Lei torna a casa allegro, ben lo vedo, ed un favore piccolo gli chiedo: la porti un bacione a Firenze. This program proudly sponsored by Insegna International Languages Bookshop.